Bacia gli occhi alla pace, che si riversi sugli alberi, fuori il sole splende e l'intollerabile fragore si è attenuato, l'anima di nuovo si conforta nel sentire le sue coste, la sua linfa, mi ha fatto bene il freddo, se il vento soffia e cammino e osservo le automobili, la vita mi restituisce a sé, la cosa più spaventosa sarebbe andarsene senza poter riconoscere nessuno, magari per la troppa distanza, non poterli toccare o sentire, nella nera oscurità non rammentare più l'amore, il ghiaccio piano ricopre l'incandescente lava, forse col tempo potrò pattinare di nuovo, camminare sulla strada polverosa, pulire la giacca se sarà impolverata, c'è stato troppo miele e dolcezza, null'altro, di troppo fasto si può schiantare.